Inalzare lo sguardo verso la vita, inchinare il capo per la benedizione. Dio nostro Padre, che ci ha venito per celebrare oggi la festa di San Pantaleone, patrolo della nostra comunità, vi benedica e vi protegga e vi confermi nella sua pace. Amen. Cristo Signore, che ha manifestato in San Pantaleone la forza rinnovatrice della Pasqua, vi renda autentici testimoni del suo manchere. Amen. Lo Spirito Santo, che in San Pantaleone ci ha offerto un segno di solidarietà fraterna, vi renda capaci di attuare una vera comunione di fede e di amore nella sua Chiesa. Amen. E per l'intercessione dei Santi Apostoli Pietro e Paolo, vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen. Come San Pantaleone, siate testimoni dell'amore e della misericordia di Cristo. Andate in pace. Rivediamo grazie a Dio. E auguri buona festa a tutti. Ci rivediamo tra poco per la processione. di San Pantaleone, siate testimoni dell'amore e della misericordia di Cristo. Il nome ciò che fa, La scelta è l'uomo e il corpo, E' la vita ai miei figli, E' la vita ai miei figli, E' la vita ai miei figli, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.